Forse anche tu mi devi delle scuse, no? Ti sei scusato, fine della storia. Non dirò che mi dispiace per non farti sentire in colpa, sei tu che mi hai deluso. Quello non è stato deluderti. Questo sì. Chiami scusa. Mai! Chiami scusa! No! Aiuto! Papà! Oh, bravissimo. Adesso vediamo se riesci a imitare questo. Dai, chiedi scusa. È questo tutto quello che sai fare. Chiedi scusa. Crepa, è l'ultima occasione. Darwin, Darwin, ti prego, aiuto, aiuto. Prima chiedi scusa. Ti chiedo scusa. Scusa. È il momento di una bella chiacchierata.